5, 4, 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, via! 5, 4, 3, 2, via! Sinistra 5, dosso, forza salta! Destra 4, mezza lunga, apre sul dosso, forza salta! Sinistra 6, continua su 2, dosi piccoli, 130! Destra 5, sul dosso, 100! Sinistra 5, sul dosso, continua nel rappallamento! Dosso salta, forza, dopo, vivi, 80! Attenzione, destra 4, sul dosso, chiude 3, lungo, 80, sul punetta! Sinistra 6, chiude 3, sul dosso, lungo, 60, dosso! Salta, forza, sul punetta! Destra 5, lunga, non tagliare, dosso, 80! Attenzione, dosso, gira a sinistra, 4, in ganna, 60, nell'avvallamento! Destra 6, sul dosso! Avvallamento al centro, sul lungo, dosso, a sinistra, 6! Destra 5, sul dosso, salta, 40! Sinistra 5, mezza lunga, e dosso! Sinistra 6, continua per 150, sul punetta! Salta, dosso, forza, 80! Dosso piccolo, salta, forza, 60! In mezzo, sul lungo, dosso, 80! Destra 5, lunga, sul dosso, chiude 3, 100! Destra 6, mezza lunga, 60! Trista 4, non tagliare, avvallamento, 6, e continua per 130! Chiude 5, sul dosso! In mezzo, sul dosso! Destra 4, lunga, non tagliare, dosso! 60, dosso, e al centro, sul dosso! In mezzo, sul dosso, salta! Sinistra 6, mezza lunga, sul dosso, salta, forza, 80! Gira, sinistra 3, sul dosso, ingannevole! Destra 5, sinistra 5, mezza lunga, chiude 3! Destra 3, sul dosso, non tagliare, 60! Dosso, lungo, e dosso, dosso! Sinistra 6, 80! Attenzione, destra 3, sul dosso, lungo, salta, forza, 60! Attenzione, sinistra 4, lunga, sul dosso! Chiude 3, non tagliare, sta in mezzo! Destra 4, su 80! Non tagliare, 40! In mezzo, sul dosso, lungo! Destra 4! Sinistra 4, mezza lunga, apre, dosso, salta! Dosso! Destra 4, chiude 3, dopo un bivio! Destra 5, sud dosso! Sinistra 4, lunga, dopo un bivio, non tagliare, chiude 3, lunga! Destra 4, mezza lunga, apre, andate! 60 dopo un bivio! Destra 4, chiude 3, 60 dopo un bivio! Destra 4, chiude 3, 60 dopo un bivio! Destra 4, certo! Destra 6, sud dosso, forza, salta! 100 dopo un bivio! Destra 4, lunga, non tagliare, chiude 3, 60 dopo un bivio! Destra 4, lunga, non tagliare, 40 e mezzo, sud dosso, forza, salta! 60! Destra 6, mezza lunga, 80! Attenzione sinistra, 4 su salta, 80! Attenzione sinistra... Grazie a tutti. Grazie a tutti. Avallamento al centro sul lungo dosso a sinistra 6. Sinistra 5 su dosso salta 40. Sinistra 5 mezza lunga e dosso. Sinistra 6 continua per 150 su punette. Gira sinistra 3 su dosso ingannevo. Gira sinistra 6. E chiude il treno lunga. Gira sinistra 6. Gira sinistra 6. Gira sinistra 6. Grazie a tutti.